Viva Dio il santo Pò, viva Dio il santo Pò! Viva Dio il santo Pò, viva Dio il santo Pò! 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 Viva Dio! Viva Dio il santo Pò! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Un bel panino ci sta sempre per la festa. Grazie a tutti. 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 Dio Onipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Grazie a tutti. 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 in chiesa è stata di 2870 euro, sempre per la seconda festa, per le vie del paese la raccolta è stata di 57.090 euro. Il totale della seconda festa è stato di 59.960 euro. Il totale di tutta la festa è stato di 100.825 euro. Viva Dio e Santucon! Grazie a tutti!